Finalmente signori è arrivato il momento, non di giocare con i gatti, no, assolutamente. Giocheremo con qualcosa di più divertente per noi altri. Volete vedere che cosa? Non ve la faccio vedere. Eccola qui signori, nella mia completa totale disponibilità per oggi e per domani. Non dovrei dirlo, ma ne approfitterò. Mi trovo come quelli che di fronte a un qualche cosa che aspettavano di prendere da tanto tempo, non vedevano l'ora di metterci le mani sopra. Chiaramente ne approfitterò, ma con calma. Con calma si fa per dire, ragazzi miei, sono come un bambino di fronte al giocattolo. Non vedo l'ora di mettermici sopra e di fare qualche centinaio di chilometri, esagerato. Guardate che spettacolo, eh? È incredibile, voglio, è incredibile, è divertente, è divertentissima. Da ferma, figuriamoci come deve essere divertente in movimento. Non vedo l'ora, vado a cagnà e poi farò un video resoconto come si deve, ragazzi miei. Questo è solo per gradire. A fra poco, ragazzi, a fra poco.